Moment, vuoi accedere al sistema illegale di scommesse? Volete finanziare gli estorsori per chiedere il pizzo? Chiedete un prestito a Stroz. Siamo una società ebraica e ovviamente ce ne intendiamo di soldi. Nel prestito potete venire in ufficio da noi in ogni momento. Sarete anche nostri ospiti a pranzo. E potete avere pennette a salmone affumicato. E per secondo potete avere una bistecca ai ferri oppure alla diavola. E per ultimo, come dessert, potete avere delle pepite di cioccolato surgelato.